Cesare, smettila di dare antidepressivi a tutti i genovesi che incontri. È vero, i genovesi si lamentano tutti, ma non sono depressi. Tu che vieni da Roma devi imparare la diagnosi differenziale. Il Mugugno ha i suoi canoni, è musica popolare, è un blues laico che parla della fatica dell'uomo ma non cerca nessuna salvezza. È un blues interessato perché dice le cose mi vanno male, non posso darti nulla. È un blues bugiardo. Quando un genovese si lamenta di qualcosa vuol dire che ha già in tasca la risposta. Lamentarsi è un modo frugale di cantare vittoria. Se un genovese sta veramente male non si lamenta, tace. Il lamento del depresso invece è una battuta unica, ripetuta, greve. Dice tu non c'entri ma in qualche modo è colpa tua. Il Mugugno è liberatorio, siamo uniti contro qualcuno, siamo tutti sulla stessa barca. La musicalità è diversa. Si riconosce alla prima sillaba. Se qualcuno non è di Genova e si mette a cercare una soluzione al problema, il genovese si ritira. Lui vuole solo andarsene senza aver detto a cercare una soluzione. Ancilla